Ciao a tutti, la prima parte di Vocanti, la introduzione è finita e dopo, la prossima volta, continuo dalle origini all'età di Cesare. L'argomento sarà Roma, da città e stato a potenza mediterranea e verso il tramonto della Repubblica. Oggi ci sono quelle curiosità dentro il capitolo che parla dal papiro alla pergamena e dalla maiuscola alla minuscola, e poi parla dal lavoro degli scribi, perché se oggi per noi è tutto molto normale, in passato no, gli scribi erano quelli che sapevano leggere, gli unici che sapevano scrivere, e quindi a loro dobbiamo un monte delle memorie. Allora, per la trasmissione dei testi antichi furono decisivi i cambiamenti dei materiali scrittorio e del tipo di scrittura. Nel secondo secolo d.C. si produsse il passaggio dall'uso del papiro a quello della pergamena. I molti testi che non furono trasferiti dal rotolo papiraccio al codice membranaccio, cioè della pergamena, andarono definitivamente perduti. Un altro momento determinante fu l'affermarsi in età carolingia, tra l'VIII e il IX secolo, di un nuovo tipo di scrittura minuscola detta carolina, che si sostituì a quella maiuscola usata in precedenza. Gli strumenti degli scriba. Ops. Allora, una opera letteraria antica, prima di essere pronta per la pubblicazione e la commercializzazione, prevedeva una fase compositiva più o meno lunga. L'autore poteva scrivere o far scrivere i propri appunti o la bozza del suo testo sulla tavoletta cerata o fogli di papiro o di pergamena sciolti. Le tabellai ceratai erano il materiale scrittorio comunemente usato. Si trattava di tavolette di legno in genere di faggio o abeti, di forma rettangolare e con margini rialzati, ricoperta da un strato di cera scura, su cui si tracciavano le lettere a sgraffio con lo stylus, una sorta di penna di metallo o di avorio con una estremità appuntita e l'altra piatta o arrotondata, in modo da poter essere impiegata come spatola per le correzioni. Spesso un certo numero di tavolette veniva legato insieme, facendo passare delle cordicelle o dei ganci attraverso i fori praticati in uno dei due lati più lunghi. Si otteneva così una sorta di piccolo quaderno detto codex o codici, che si può trovare nei castelli, nei musei dei castelli. C'è sempre qualche codex che si può ancora vedere e capire esattamente di che cosa si tratta. A partire del primo secolo a.C., ai quaderni di tavolette lignea si affiancò l'uso dei foglietti di pergamena raggruppati a formare taccuini, codicili, libelli impiegati per testi di breve estensione o appunti. La redazione delle bella copia o la pubblicazione. Per trascrivere e diffondere l'opera letteraria una volta pronta per essere resa nota al pubblico, a partire dalla metà del primo secolo a.C. si impiegò il rotolo di papiro, il volumen. Esso era formato da fogli preparati con sottili strisce ricavate dal midollo fibroso del fusto del papiro, congiunti tra loro, e aveva una lunghezza che variava da un minimo di 2,5 al massimo 10-12 metri. L'altezza del volumen corrispondeva approssimatamente alla lunghezza di una coscia umana.
perché lo scriba, generalmente un schiavo oppure un lavoratore salariato, vi scriveva seduto a gambe incrociate e tenendo il rotolo sulle gambe. Per scrivere si usano un calamo, una cannuccia con la punta tagliata e dell'inchiostro. Lo scritto si disponeva su colonne affiancate l'una all'altra, da sinistra verso destra. Per leggere si prendeva il rotolo nella mano destra e lo si svolgeva progressivamente con la sinistra, che lo riavvolgeva trattenendone la parte già letta. La preparazione delle copie e le vendite. Raramente gli autori disponevano dei mezzi finanziari per provvedere di persona all'edizione dei propri scritti. Il materiale aveva costi piuttosto elevati e si doveva rincorrere al lavoro degli scribi, correttore e rilegatore. Le attestazioni più antiche della esistenza a Roma di librerie e botteghe libraie, tabernae librariae o libraria, gestita da un libraio o bibliopolla, risalgono al I secolo a.C. Non si trattava solo di negozi adibiti alla vendita, ma anche di laboratori attrezzati per la edizione, cioè per la copiatura e la confezione dei libri. Nei casi in cui una opera non fosse stata disponibile, il proprietario incaricava infatti un scrivano, librarius, di preparare una copia. Non esisteva diritti d'autore. Agli scrittori che vendeva l'opera a un libraio veniva corrisposto un compenso indipendente dal numero di copie vendute. Il libro, una volta copiato e diffuso, poteva inoltre essere riprodotto e messo in commercio da chiunque, senza che fosse necessario alcuna autorizzazione. Il calamaio, atrementarium, spesso in bronzo, conteneva l'inchiostro che poteva essere nero oppure rosso. L'inchiostro atramentum era ricavato prevalentemente da sostanze vegetali come la fuligine di resina o di pece oppure dal nero di seppia, cui veniva aggiunta una sostanza oleosa. Il rotolo di papiro, volumen, era costituito da più fogli di papiro, sciarta, incollati insieme. Le tavolette cerate, tabellae cerateai, erano costituite da asticelle di legno rettangolare ricoperta di cera scura. Ripeto, per vedere tutto questo oggetti basta andare in un museo che troverete. La espressione tavola rasa deriva dalla usanza di tornare a livellare la cera di una tavoletta dopo avervi scritto, per poterne riutilizzare più volte. Essa è utilizzata ancora oggi in italiano per indicare assenza di conoscenza. Ad esempio, essere una tavola rasa, vuol dire non sai niente, sei stupido. La distruzione o cancellazione totale di qualcosa che prima esisteva, fare tavola rasa. Il termine italiano pergamena, in latino membrana, viene dal fatto che il trattamento per ottenere dalla pelle di animali, soprattutto ovini bovini, un materiale scrittorio, fu inventato a Pergamo, in Asia Minore, in epoca ellenistica. Il papiro, prodotto quasi esclusivamente in Egitto, era un materiale molto costoso e per questo si cercava di sfruttarlo il più possibile. I testi importanti solitamente si scrivevano su recto, ovvero sul lato del foglio con le fibre orizzontali, mentre il verso era usato per gli appunti. Data la fragilità del supporto, i testi su papiro si sono conservati soltanto in Egitto, grazie al suo clima caldo e secco. E mi fa pensare nella biblioteca di Alessandria che ha preso fuoco e quante cose si sono perse lì. Solo immaginare mi viene ancora da piangere. Ok.
Ok, 5 minuti. Dalle origini a età di Cesare. Roma, la città e stato a potência mediterranea. Da città e stato a potência mediterranea. Dalle origini all'istituzione della res pubblica. Popolazione di lingua indoeuropea. All'inizio del primo millennio a.C., l'Italia è un mosaico di popolazioni diverse. Molte di esse si erano istanziate nel territorio italico in seguito a un vasto fenomeno migratorio che aveva interessato la zona eurasiatica tra il terzo e il secondo millennio a.C., quando alcuni gruppi seminomadi provenienti dell'Asia centrale e dell'Europa continentale avevano raggiunto l'India e l'Europa occidentale. Essi parlavano un insieme di lingue simili che si definiscono indo-europee, riferimento ai luoghi di diffusione. Tra queste popolazioni incontriamo i latini, che occupano una parte del Lazio nel secondo millennio e danno vita a partire del IX secolo a.C. a centri come Alba Longa e Roma stessa. Gli Etruschi e i Greci. Accanto alle popolazioni di lingua indoeuropea vi sono quelle preesistenti alle migrazioni e altre di origine incerta come gli Etruschi, istanziati tra la Toscana e il Lazio attuale. A partire dall'VIII secolo a.C. si determina poi una considerevole presenza greca nella Italia meridionale, tanto che questa area venne detta Magna Grecia e in Sicilia. Comunità provenienti da città greche vi fondano numerose colonie che si trasformano in prosperi e potenti centri come Cuma, Napoli, Taranto, Siracusa, Agrigento. In questo contesto estremamente vario dal punto di vista etnico, linguistico e culturale, sorge la città di Roma. Le origini di Roma tra leggenda e storia. Le tradizioni collocano la sua fondazione nell'VIII secolo a.C. e precisamente nel 754-753, attribuendola a Romolo e Remo, la leggenda della fondazione di Roma, della lupa, dei gemelli. Figlio di Rea Silva, principessa di Alba Longa e di Diomarte, anche se la figura di Romolo e le vicende relative alle origini della città sono leggendarie, il periodo indicato dalla fonte corrisponde effettivamente a quello in cui essa si avvia a diventare un vero e proprio centro urbano. Le più antiche testimonianze archeologiche nell'area dei colli romani risalgono infatti al XIV secolo a.C., ma solo intorno all'VIII e il VII secolo a.C. le comunità qui stanziate si fondano in una città-stato, in cui si accentrano le attività politiche, religiose e commerciali. L'area dove sorge Roma risulta particolarmente adatta agli scambi con i territori circostanti, favorendo il transito di merci e persone. Essa è situata lungo la riva di Tevere, nel punto in cui i fiumi diventano navigabili fino alle foce e in corrispondenza della isola tiberiana, che rende agevoli il guado del fiume con passerelle da una riva a quella opposta. La fase monarchia, la egemonia etrusca su Roma e la nascita do res pubblica. Allora, qua fa vedere la mappa dove si trova le popolazioni di lingua indoeuropea. Allora, sarebbe il blu, tutta questa parte qua, le popolazioni indoeuropea, esclusi i greci. Poi, questa un po' arancio, tra cremi e arancio, popolazioni di lingua non indoeuropea, liguri, etruschi, corsi, sardi, poi almeno per quanto riguarda la Sardegna, che non faccio vedere. Allora, questi qua, ok?
popoli non indoeuropei. La Sardegna, per esempio, si vanta molto che loro hanno geneticamente hanno dei geni diversi da tutti. Territorio colonizzati della città greca di lingua indoeuropea, qua, questa striscia, questa piccola striscia qua. Il territorio colonizzato delle città fenicie di lingua non indoeuropea, sempre lì. Diciamo che la Sardegna è ben particolare, in effetti, diciamo che sono sempre stati per affari loro, forse per questo non si mischiano più di tanto, è storico. Mi fermo qua, sono 15 minuti, alla prossima.